Un saluto particolare dalla città di Genova alla città di Venezia per i 1600 anni di storia della città, una città che è l'orgoglio di noi italiani ed è anche l'orgoglio di noi genovesi. Noi abbiamo un dono bellissimo da parte della città di Venezia. Nella nostra sala del Consiglio Comunale c'è un quadro di Marco Polo con il simbolo della città di Venezia, assieme al quadro di Cristoforo Colombo con il simbolo della città di Genova. Genova e Venezia sono due repubbliche marinare che si sono combattute per anni per il predominio sul Mediterraneo, si sono poi spartite il Mediterraneo e hanno collaborato assieme per far crescere l'economia e quindi tutta la parte della città e delle colonie che sono state fatte nel Mediterraneo, in maniera tale da contribuire al progresso e alla civiltà del Mediterraneo stesso, e poi dalla scoperta dell'America in poi si sono anche proiettati al di fuori del Mediterraneo stesso. Quindi abbiamo da parte di Genova e da parte di Venezia due storie parallele, ma due storie che si sono unite poi a un certo punto e che oggi testimoniano la grande realtà di due grandi città italiane che vogliono proiettarsi nel futuro e diventare città europee e anche mondiali, perché Venezia è conosciuta in tutto il mondo. Quindi i nostri migliori auguri per questa data importante per la città di Venezia. Noi festeggiamo e ci scontriamo anche sul mare quando facciamo la regata delle Repubbliche Marinare, una bellissima festa che noi genovesi soffriamo un po' perché Venezia ne ha vinte molto di più di quante ne abbiamo vinte noi genovesi, ma abbiamo tempo per rifarci con gli anni futuri. Grazie ancora a tutti voi, al mio amico sindaco Brugnaro, avanti così. Genova e Venezia sono due città che sono già nella storia e lo entreranno sempre di più nel futuro.